Se hai delle verdure in frigo che devi assolutamente usare, questa ricetta ti salverà la cena, ma soprattutto lo farà con gusto. Sigla e la prepariamo insieme. Per quanto questa ricetta risulti semplice, è fondamentale che seguiate esattamente le dosi che vi ho dato, perché le ho recuperate in un sacco di tempo. Questo è pepe di Sichuan, che ha un gusto quasi limonato ed è quello che loro usano per le ricette normalmente. Se voi non l'avete, va bene logicamente anche un pepe nero normale o un 4 stagioni senza problemi. Ne mettete a vostro gusto, ricordando che questo di Sichuan non bisogna esagerare perché sennò ha un sapore un po' invadente. Importa quali siano, io ho peperone, cipolla, carota, che sono quelle che ho sempre, e 3 funghi shiitake scongelati, ma voi potete usare tutte le verdure che avete in frigorifero. L'importante è mantenere il peso che ho previsto di 700 grammi. Per affettare correttamente vanno tagliate tutte a listarelle, quindi le facciamo in questo modo, non eccessivamente grosse perché sennò non cuociono, neanche troppo sottili. Devo trovare una giusta via di mezzo. Saranno 2 mm scarsi queste fette. I funghi shiitake a me piacciono tantissimo e quindi quando faccio questo tipo di ricette li metto sempre. Se a voi non piacciono oppure fate fatica a trovarli perché non avete vicino casa dei negozi di alimentari etnici, potete sostituirli con gli champignon. Non è sicuramente la stessa cosa, o anche con un altro fungo, non è sicuramente la stessa cosa, però va bene lo stesso. Il disastro non è venuto la prima parte, ragazzi. Allora, il peperone agli apici, tagliate il primo apice e il secondo apice, eliminate la parte che viene via e poi affettate. Fate così, tagliate qua, fuori è già lavato naturalmente il peperone. E visto che non devono essere troppo lunghi i segmenti, lo tagliamo in questo senso. Non andranno a incidere nel peso, ma fanno colore e danno sapore. Io userò un mazzettino di erbaglina del mio orto. Se voi l'avete, che è più probabile, va benissimo anche dell'erba cipollina, oppure un'altra erba aromatica che vi possa piacere nelle verdure che andrete ad usare. Adesso, super semplicissimo, buttiamo dentro nella pastella che abbiamo fatto prima tutto. Dobbiamo andare a creare un composto il più omogeneo possibile, andando anche intanto a sfaldare un pochino la cipolla se è rimasta per esempio intera. Volevo fare tutto con la mia spatolina ma è troppo morbida, non riesco a girare bene. Prendiamo bene dal centro perché dobbiamo dividere tutta la massa della pastella. Vedete che è tutto omogeneo, non ci sono parti agglomerati troppo grossi di pastella e le verdure sono tutte completamente avvolte dalla pastella. Adesso andiamo a cuocere. Se volete fare una salsina di accompagnamento potrete usare sicuramente della maionese normalissima, oppure potete rifornirvi con il mirin e con questi ingredienti e farla in modo strasemplice.
andiamo a cuocere per un minuto finché non addensa. Quando inizierà un pochino quasi a non a bollire, ma un po' prima, sarà bello caldo, vedrete che prende questo aspetto sciropposo se avete usato la fecola per addensare. A questo punto togliamo dal fuoco e, se piace, aggiungiamo un po' di sesamo tostato. A me piace perché dà lo scrocchiariello. Adesso la facciamo raffreddare mentre prepariamo i pancake. Filo di olio, io uso girasole quando faccio queste preparazioni, voi potete usare anche extravergine di oliva. Temperatura abbastanza altina, fondamentale che sia ben caldo l'olio, e poi andiamo a mettere uno strato sottile di composto, pigiando per benino, facendolo aderire bene, lo dobbiamo far largo come i bordi.